Era arrivato il grande giorno dell'inizio del torneo Il cielo era di un blu brillante Il vento soffiava a dieci miglia all'ora Proveniva da nord-nord-est Zuri? Questa favola è davvero bellissima e sorprendentemente dettagliata Ma se non finisce perderò il mio appuntamento e la mia giovinezza Ecco, mi hai fatto perdere il filo del racconto C'era una volta? Eravamo arrivate al torneo Oh, giusto Ed ora il momento che tutti aspettavamo In quell'angolo, lo adorate, lo conoscete Meglio se lo fate o vi rinchiude nelle segrete Il principe Viscidus! Il principe Viscidus è in pista, diamo inizio alla lotta! E da quest'altra parte abbiamo un mezzadro qualunque Vai a preparare la lettiga Viscidus non è il mezzadro che ha inventato il microonde È molto carino Se togliamo il fatto che è estremamente povero e si lava una volta all'anno Bravo, tutto forte Non riesco a crederci Viscidus mi ha letteralmente mancato Forse no No Grazie a tutti.